amore sono arrivato a casa sono congelato mi congelarono magari i pili della barba ho le stalattite nella barba i stalattite? la barba si muore lo figlio mi ha cattato i pigiama e ciabatte? no, ho comprato solo le ciabatte, i pigiama non c'era sto morendo congelato, non mi ha dato la carta di credito Samanda, questa carta di credito dove c'è a finire? allora, Sandy, se non mi dà la tua carta di credito io non posso prendere sempre i soldi dalla mia carta no, ti ho comprato le ciabatte della cappa sto morendo ero figlio, pigiama il ho visto l'ero mio, vieni qua, vieni qua, fatti vedere, vieni qua